Una cosa simpatica di questa replica è l'incisione messa qui con scritto Warning, read operator manual before use. Ma io credo che se stai leggendo quella scritta da questa visuale hai già sbagliato qualcosa. Salve ragazzi e bentornati sul canale. Oggi ho qui qualcosa di particolare, qualcosa che non credevo funzionasse così bene, anche se effettivamente alcuni difetti ce l'ha, ma per il rapporto qualità-prezzo io credo che sia fuori dagli standard ai quali ero abituato. Stiamo parlando del 416 dell'Evolution Airsoft, un marchio italiano. Effettivamente, almeno per quello che io so, di 416, fatta eccezione di quello Marui, non è che c'era una grande scelta, o almeno non di qualità. Per poco più di 350 euro, merita anche meno se si prende quello nero black classico, essendo questa la versione bronze, dev group, o come la volete chiamare. Essenzialmente sale un pochino il prezzo, ma solo per questioni di estetica, ed è proprio lì che forse andremo a fare la prima critica negativa. Ma prima vediamo cosa ci viene dato al momento dell'acquisto. Al momento dell'acquisto ci verrà data logicamente la replica con il suo caricatore da 130 bb, effettivamente fatto bene, resistente, impugnatura anteriore salda, probabilmente l'unica cosa che fa rumore di questa replica è il calcio, ma per ovvi motivi, perché è flottante e ci sta che faccia un po' di rumore, ma anzi, se lo si mette in una posizione salda. Tornando alle cose serie. Spegnifiamma nero in metallo. Ci tengo a precisare che lo spegnifiamma che è montato su al momento l'ho messo io solo per il semplice fatto che ha i classici 3 cm rossi, che vabbè, tutto un trip mentale mio. E le tacche di mira, anche loro in metallo. Ma quindi cosa abbiamo per poco più di 350 euro? Perché secondo me conviene così tanto? Perché andiamo nel dettaglio. Abbiamo il classico 416, quindi lunghezza 700-780 con calcio totalmente aperto, peso circa 3 kg, non è poco. Perché non è poco? Perché abbiamo un body in metallo, una canna esterna tornita dal pieno, e forse queste sono le cose per il quale la replica va a pesare un attimino in più. Forse un body in polimeri non avrebbe fatto poi tutta questa differenza se non nel peso. All'interno abbiamo canna di precisione 601, poi abbiamo un gearbox che all'interno monta, un cilindro in alluminio tornito a CNC, pistone con denti in metallo, testa pistone e testa cilindro rinforzati e un motore high torque. Logicamente ingranaggi in acciaio questa replica riesce a fare forse con la 11.1 18 bv al secondo, forse. All'interno abbiamo l'ETS3, Electronic Trigger System di livello 3. Chiedo scusa per la pronuncia in inglese se è sbagliata, tra l'altro ho il covid, quindi la mia voce farà cagare a prescindere, non andiamo nei dettagli. In modo molto semplice con l'ETS potremo andare a regolare varie impostazioni della nostra replica. Queste impostazioni possono andare dal permetterci di selezionare quanti BB sparare invece del colpo singolo, perché parliamoci chiaramente, che cazzo ce ne frega di sparare a colpo singolo? Compravamo un BSR, ma ad ogni modo possiamo selezionare raffiche che vanno da 1 a 10 BB. Stesso concetto vale per la raffica, potremmo andare a selezionare degli intervalli di raffica automatica che vanno da 1 a 10 BB. Forse questo lo trovo poco utile, ma oltre a questo potremmo andare a regolare la reattività del nostro grilletto, il ramping del singolo e tante altre cose, come ad esempio l'active brake e il completamento del ciclo, ovvero ad ogni pressione del grilletto andrà sempre, anche se siamo in raffica e quindi magari potrebbe restare il pistone mezzo avanzato o la molla mezza precaricata, il ciclo andrà sempre a finire. Le azioni da svolgere sono 3. Collegare la batteria
tenendo il selettore sulla modalità di fuoco che si vuole andare a modificare, premere il grilletto per le volte necessarie a entrare nella voce che si vuole modificare, esempio raffica, modalità di sensibilità del grilletto, il ramping o l'active brake, insomma ogni voce avrà un tot di pressioni da effettuare. Una volta fatto questo si va a spostare il selettore sull'opposto della funzione su cui eravamo, esempio stiamo modificando il singolo, selezioniamo la voce, ci spostiamo sull'automatico e lì andiamo a selezionare il valore, esempio nella raffica andremo a fare da 1 a 10 pressioni sul grilletto. Per salvare ci andremo a spostare sulla sicura. Sembra difficile ma non lo è una procedura che dura 30 secondi. Selezioniamo il singolo, questo vuol dire che siamo entrati nel menu, andiamo a selezionare la voce, in questo caso andremo a modificare la raffica, ci sposteremo sulla raffica e andremo a fare 1, 2, 3, 4. Ora in teoria siamo di nuovo sul semi. Se noi adesso premiamo 5 volte il grilletto, passeremo in un'altra modalità. Questo è per velocizzare i tempi, ma a noi ora non interessa, andremo sulla sicura e così abbiamo salvato le nostre impostazioni. Scolleghiamo la batteria, togliamo il caricatore, sul save, in poche parole, andiamo nella modalità gioco. Colleghiamo la nostra batteria, singolo, raffica da 4. Adesso riportiamo la raffica com'era, quindi singolo, batteria, 1, raffica, 1, salvato, save, singolo ripristinato. Sì, ha fatto un attimo un capriccio, ma credo perché ho switchato troppo velocemente le cose, poverino, non gli ho dato tempo di salvare per bene. Allora, ho avuto modo di testare questa replica più volte sul campo e devo dire che nonostante io non abbia effettuato alcun tipo di modifica a livello di prestazioni, cioè non ho cambiato gruppo aria, non ho cambiato gommino, nulla, ho solo messo la batteria dentro, una 7.4, e devo dire che la replica si comporta benissimo. Ha dei difetti, certamente. Uno dei primi difetti che ho notato appena tirata fuori dalla scatola è la manifattura a livello estetico abbastanza trascurata, ovvero ad esempio sul rail sono presenti delle piccole sbavature di vernice, ma roba di poco conto. Stiamo comunque parlando di una replica che costa abbastanza poco considerando ciò che ha da offrire. Un'altra cosa che mi ha dato abbastanza fastidio è la compatibilità con caricatori Colt normali. Vado a spiegarmi. Caricatore suo e aggancia che è un amore. Con gli altri caricatori bisogna andarci un attimo a giocare. Ecco, intendevo questo. Ma una volta che si vanno a comprare i caricatori suoi, o almeno dello stesso stile, credo che il problema sia più che ovviato. A livello di pescaggio non ne manca uno, gittata più che nella media. Uno dei problemi che ho riscontrato è quello del ROF, ad esempio, che è veramente molto basico per il tipo di replica che è. Secondo me avrebbero potuto fargli una raffica un attimino meglio, cioè considerando l'insieme di componenti e quello che ha da offrire la replica, un attimino una raffica superiore credo che non avrebbe fatto altro che renderci più felici. E mi raccomando, comprate caricatori dello stesso segmento, altrimenti è veramente un grande problema. State lì ad ogni partita a bestemmiare in 26 lingue diverse.